Ciao ragazzi, bentornati nelle campagne di Zimella, un paese agricolo rimasto tale per vocazione naturale e per orgoglio. Non pensate infatti, come erroneamente si fa, che la connotazione prevalentemente agricola valga meno di una a carattere fortemente industrializzato. Perché? Se io dovessi mettere sul piatto della bilancia gli aspetti economici, sociali e ambientali di un paese fortemente agricolo come questo, oppure di un paese industrializzato, non so da che parte penderebbe l'ago in termini di crescita. Ci sono degli elementi che contraddistinguono questo territorio, elementi legati a una crescita che ha visto le famiglie come protagoniste, famiglie che nel corso del tempo hanno continuato ad investire in questa terra. E in questo video ve ne propongo due. La prima è la famiglia Destroti, che sono diventati casari da poco tempo, ma alle spalle vantano una lunga tradizione di allevatori. Quante vacche avete in lattazione? In questo momento sono 120, il massimo che possono fare le macchine da robot, e abbiamo una media intorno dei 32 litri capo giorno. Sono tutte vacche da latte munte con un robot di mungitura, dove la mungitura avviene 24 ore su 24 con un libero accesso. E il latte poi che fine fa? Il latte in piccola parte lo trasformiamo noi qui in azienda e la maggior parte viene consegnata a Grana Padano al caseificio sociale di Barbarano. Come mai avete fatto la scelta di essere anche voi trasformatori? Abbiamo fatto la scelta di trasformazione qui in azienda un po' per provare a vedere se riusciamo a valorizzare un po' di più il nostro latte, e andando ai mercati e vendendo direttamente al pubblico quello che siamo in grado di fare. E cos'è che producete? Gelati, yogurt, budini, panne cotte, stecchino, formaggi freschi e stagionati, un po' di tutto insomma. Le materie prime che vengono utilizzate sono molto importanti e qui in questo caso sono tutte materie prime che facciamo noi in azienda. E perché sei qua, Simone? Chi è che ti ha trasmesso la passione per questo lavoro? La passione sicuramente è stata trasmessa da mio papà, che fino a qualche anno fa era assieme a mio zio, e poi sono rimasto solo io e andiamo avanti insomma. Perché hai deciso di continuare? Ho deciso di continuare perché la passione c'è, e anche se è un periodo, un momento, anzi sono anni che è un po' dura con la vacca da latte, ma in generale ci credo e spero che le cose cambiano in futuro. Quanto è importante per voi mantenerla questa identità rurale? Ma per noi è fondamentale, Stefano, perché comunque l'agricoltura è parte del nostro DNA. Qui da sempre l'agricoltura l'ha fatta da padrone, c'è qualche realtà di fabbrica, qualche realtà, ma la realtà più importante è l'agricoltura, ed è fondamentale mantenere questa tradizione perché fa proprio parte del nostro DNA. È un'espressione di identità culturale allora? Direi di sì, perché comunque anch'io per scherzare dico sempre che comunque ho origini contadine, e con questo secondo me significa che siamo persone forti, che non abbiamo paura della fatica, dei problemi della vita, che li sappiamo affrontare. Riassumo sempre io sono di origine contadina, con orgoglio. È un messaggio che vorreste anche veicolare al grande pubblico, chiamiamolo così? Certo, perché comunque l'agricoltura è quella che ha sempre salvato l'uomo. All'inizio di questo viaggio ho parlato di una comunità che può sorprendere anche chi non la conosce, perché ho visto tanti tesori, perché così li avevo chiamati. Ma voi ce l'avete la consapevolezza delle bellezze che ci sono nel vostro paese?
Allora, quando io ho iniziato il mandato, avevo la consapevolezza che c'erano dei tesori nel nostro territorio, che però pochissima gente conosce. Una consapevolezza che poi man mano che andavo a scoprire, ad approfondire anche attraverso queste manifestazioni, si è via via rafforzata, e anch'io ho scoperto cose che non sapevo ci fossero, quindi il comune non ha la consapevolezza di quello che c'è, però è uno dei miei obiettivi, far rendere consapevole delle ricchezze, perché ne abbiamo tantissime e probabilmente ne avremo ancora, perché anch'io sto scoprendo di giorno in giorno cose molto molto interessanti, storiche, da valorizzare. Certo non parliamo di quella storia opulenta che ti viene addosso, però sono piccole storie da raccontare, piccoli gioiellini da vedere, piccole cose. Ci si può perdere tranquillamente un paio di giorni a vedere tutto senza problemi, quindi direi che siamo a tutti gli effetti un piccolo gioiellino, tutto da scoprire. A Zimella ci sono qualcosa come un'ottantina circa di allevamenti, soprattutto di bovini, gran parte da carne ma anche da latte. E si tratta di aziende che in molti casi hanno conosciuto una profonda evoluzione, una modernizzazione che ha riscritto i canoni con cui si è abituati di solito a concepire chi fa questo mestiere. E adesso andiamo a conoscere un'azienda in cui l'evoluzione tecnologica, l'avanguardia, la capacità del rispetto dell'ambiente sono diventati i tratti dominanti. Andiamo dall'azienda più bella. Matteo, cos'è la mungitura intelligente? La mungitura intelligente è un tipo di mungitura fatto con dell'attrezzatura particolare, un impianto automatico che munge l'animale senza l'ausilio dell'uomo, senza l'aiuto dell'uomo, in autonomia. Con l'introduzione di questa macchina noi non siamo più vincolati agli orari. È un cambio di prospettiva da parte dell'allevatore. Questo non vuol dire pensare di poter andare in ferie o di prendersi tutti gli spazi, perché l'allevamento è comunque presente e gli animali hanno bisogno di una cura costante. Però non siamo più vincolati all'orario della mungitura. Questo macchinario mio ha la possibilità di valutare attraverso un parametro che è la conducibilità elettrica la sanità dell'animale, della mamella, cioè se ci sono delle mastiti oppure no. Quindi è un controllo preventivo, quindi seguiranno altri poi nel caseificio di consegna. Seguono nel caseificio di consegna, in più come azienda siamo soci all'associazione allevatori che una volta al mese vengono a fare un prelievo di latte vacca per vacca, che vengono analizzati tutti i parametri, grasso, proteine, cellule e quant'altro. È un percorso inevitabile quello di modernizzarsi, cioè una stalla può permettersi l'antichità di metodo? Probabilmente con i tempi che andremo ad affrontare più avanti penso di no. Il lavorare in questa zona, nella zona qui di Zimella in particolare, è un valore aggiunto per voi? Siamo in una zona dove l'impegno e la professionalità delle persone è molto alta. Ci sono anche altre realtà dove dal vigneto agli allevamenti vari, alla produzione di orticole, dove c'è una forte specializzazione e questo crea una specie di concorrenza tra allevatori a cercare chi fa meglio. Questa cosa penso sia un vantaggio per tutti. Anche un orgoglio però. Un orgoglio senz'altro. E adesso, cari miei, Giulia, per concludere questo servizio, mi ha preparato degli assaggi del formaggio più buono del mondo che nasce qui a Zimella. Sapete come si chiama? Formaggio Santo Stefano. Non è uno scherzo, prende il nome proprio di questo paese. E allora lo tastiamo. Eccolo qua. È un formaggio a latte intero, stagionato 3 mesi, fatto con il latte delle vacche di questa azienda, Destrutti. Inutile che vi dica che è eccezionale, ovviamente. Se volete assaggiarlo, venite qui a Santo Stefano, giusto Giulia? Giusto. Ciao ragazzi!
venite a Zimella. Vi aspetto con un altro ultimo video. Intanto avanti con la forma qua. È buona, ma veramente buona. Bravo Giulia.